Una tipica lissa tra ubriachi si è trasformata in qualcosa di molto più grave nella notte tra sabato e domenica, quando un 34enne dello Sri Lanka è stato buttato in acqua da due 26enni polacchi nelle vicinanze del Ponte degli Scalzi. Non paghi di aver costretto la loro vittima a un bagno fuori programma, gli aggressori hanno tentato di tenerlo sott'acqua lanciandogli contro dei sacchi di sabbia. Il 34enne si trova ora all'ospedale in gravi condizioni per una sindrome d'annegamento, per i due l'accusa è di tentato omicidio. Un episodio che secondo il sindaco di Venezia, Luigi Brugnaro, avrebbe potuto essere evitato se la legge permettesse di intervenire sugli ubriachi prima che commettano reati. Abbiamo chiesto che venga fatto un decreto legge che dia dei poteri, almeno qualcuno, minimo, al sindaco metropolitano per poter rispondere a questi problemi, ubriachezza molesta, perché l'ubriaco non fa nessun reato. Il problema è che dobbiamo anticiparlo. Quando vedi che uno comincia a dar fastidio, o gente che offende le donne, vanno presi e tolti, semplicemente messi in una cella di sicurezza finché rinsaliscono un giorno, basta, pagano una cauzione e escono il giorno dopo, ma almeno li abbiamo tolti. Sarebbe un provvedimento di buonsenso nell'interesse non solo della comunità ma anche degli stessi potenziali autori di reati, sostiene il sindaco, perché impedir loro di trascendere li metterebbe al riparo dalle conseguenze dei gesti più gravi che potrebbero commettere. Stiamo facendo il possibile per far sentire la gente al sicuro da questo tipo di criminalità occasionale, prosegue, ma la verità è che non possiamo fare quanto vorremmo perché oggettivamente ci mancano i poteri. Quando uno lo becchi 3, 4, 5 volte a taglieggiare o andare con le mani nelle tasche e devi lasciarlo libero o libera, ti senti impotente. Questa è una cosa che deve essere trasversale, dobbiamo dire, non è polemica contro nessuno. Presumo che il Parlamento, che è sovrano, il governo che governa, se sente quello scegliere nei territori, invece che distaccare l'esercito, la polizia, dalla distrarre da compiti ben più importanti, lo lasci fare a noi un lavoro di minimo, insomma, che però può diventare molto, molto importante per la vita e per la quiete dei cittadini.